Al Comune di Agrigento una nuova commissione speciale che apre le porte alle richieste del territorio. Sit-in della CISL in prefettura per la sicurezza nei luoghi di lavoro. Muore ventenne nelle campagne del Catanese, stava facendo movimento terra con il padre. Incidente stradale a Lipari, perde la vita un 37enne. Giovane immigrato, importuna sedicenne in via Tenea d'Agrigento e poi accoltella lo zio della ragazza. Conclusa settimana della cultura a Cammarata, premio Mimosa d'Oro e Alessio Di Giovanni, un secolo d'arte con Bellomo. Contagi in calo, ma preoccupano le allucinazioni olfattive della variante Omicron 5. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Al Comune di Agrigento si insedia una commissione speciale che si interfaccia tra le istanze del territorio e l'amministrazione comunale. Vediamo. Debutta oggi la nuova commissione sulla tua, andrete ad esaminare quello che è il bando che è scaduto e quelle che possono essere le istanze dei cittadini. Il Presidente Alfano. Io desidero puntualizzare che la nostra commissione verte principalmente sul trasporto pubblico. Logicamente come commissione non è una commissione di indagine, è una commissione speciale che ha proprio questo obiettivo di dare un forte contributo all'amministrazione per migliorare lo stato dell'arte qui in Agrigento. Quindi noi altri conosceremo e faremo di tutto. Conosceremo quello che c'è stato durante tutti questi anni per poi da qui partire con delle nuove proposte raccogliendo tutte le osservazioni, infatti verrà pubblicata un'email a cui possono accedere tutti quanti i cittadini e col contributo principalmente della stampa a livello di informazione. Siamo proiettati verso un futuro che spero che possa essere ben informatizzato e che sia praticamente a disposizione di tutti. Parliamo di queste mail che avete attivato per raccogliere le istanze dei cittadini. Sì, materialmente non è un vero e proprio debutto perché già diciamo che ci siamo da 2 settimane che siamo operativi e appunto dopo un'analisi delle carte, dei documenti inoltrati alla Commissione, poi ci baseremo molto anche sulle istanze che riceveremo dai cittadini, dalle associazioni, da tutti quelli che vorranno collaborare attivamente con questa Commissione al fine di poter dare un supporto al prossimo bando. Una commissione che opera a titolo completamente gratuito. Totalmente gratuito, la commissione speciale i componenti della commissione speciale non usufruiscono di nessun gettone di presenza, è un onore per noi farne parte perché siamo stati proposti e votati dall'intero Consiglio Comunale. Direi che è un lavoro abbastanza pesante, abbastanza impegnativo, che infatti ci deve riunire dalle 2 alle 3 volte a settimana e c'è un bel mucchio di roba da analizzare. Siamo sereni perché abbiamo visto dalle prime carte, siamo in linea con la roadmap e soprattutto con le idee sia dell'amministrazione attiva sia del lavoro che hanno fatto i dirigenti. Sicuramente ci sono delle criticità, sicuramente c'è tanto da valutare, da esaminare, siamo certi che anche il contributo della gente, sulla quale contiamo moltissimo, In provincia di Catania, nelle campagne tra Bronte e Adrano, Massimo Fazio, 20 anni, è morto vittima di un incidente sul lavoro in un fondo agricolo di famiglia. È stato travolto da un masso a seguito di un cedimento di una parte di terreno movimentato dal padre sul trattore. È stato il genitore a soccorrere il figlio e a trasportarlo all'ospedale di Biancaville. Il ventenne è deceduto durante la corsa. Indagano i carabinieri della compagnia di Paternò. La procura di Catania ha avviato un'inchiesta e ha disposto l'autopsia. Presidiamo la sicurezza. La CISL scende in piazza ad Agrigento a tutela della salute e sicurezza nei luoghi di lavoro. Il nostro direttore Arturo Cantella. Una manifestazione oggi anche ad Agrigento come in tutte le prefetture regionali e con la CISL per avere maggiore sicurezza nei luoghi di lavoro. Sì, a dimostrazione della vicinanza della CISL a tutti i lavoratori. Oggi 1 agosto ci troviamo innanzi alla prefettura di Agrigento per testimoniare appunto la solidarietà nei confronti di tutti i lavoratori. Il decreto Orlando, firmato nell'aprile del 2022, designa una serie di stanziamenti del PNRR a favore della sicurezza sui lavoratori. Purtroppo nel frattempo molti lavoratori
escono da casa e non vi rientrano, proprio perché spesso si parla ma si pratica molto poco. Quindi è recente notizia degli infortuni che abbiamo sia nei vigili del fuoco, nella polizia penitenziaria, ma in tutto il settore del pubblico impiego, in modo particolare in quello dei privati. Speriamo che tutti i progetti si possano realizzare a favore di un lavoro più sereno e tranquillo. Ecco, anche nelle scuole chiedete maggiore sicurezza? Sì, sicuramente il diritto del lavoro passa anche al diritto alla sicurezza e la salute nei luoghi di lavoro. Oggi siamo qua per lanciare questa campagna per la sicurezza e la salute nei luoghi di lavoro. Chiediamo per questo un coordinamento con la Prefettura affinché si possa sensibilizzare con le parti datoriali e appunto le parti sindacali e con le istituzioni questo grave problema che è la sicurezza e la salute nei luoghi di lavoro. Quindi noi siamo qua per veramente creare un confronto, un coordinamento affinché si possa limitare ed eliminare del tutto questo annoso e gravoso problema che c'è in tutti i luoghi di lavoro. Cosa vi aspettate dalla Prefettura? Quali risposte a questa giornata di protesta che oggi la CISL effettua in tutte le prefetture siciliane? Ci aspettiamo una sensibilizzazione maggiore nei luoghi di lavoro in modo tale che la sicurezza non sia più un obbligo ma sia un metodo di lavoro, diventi un metodo di lavoro per evitare l'incremento, come sta succedendo attualmente, di troppi infortuni sul lavoro e di troppe disattenzioni anche da parte degli operatori che devono essere formati alla sicurezza. Anche questa è una cosa importante, anche la loro formazione. Gli edili è il settore forse che maggiormente viene colpito, il settore edile, dagli incidenti sul lavoro? Sì, sostanzialmente il settore edile è il più penalizzato che c'è per un semplice fatto, perché manca la sicurezza nei cantieri. Gli operai la mattina che escono da casa e vanno al lavoro non debbono rientrare con una pala, per cui noi chiediamo massima collaborazione sia dall'ispettorato del lavoro sia nel nucleo dei carabinieri, ma nonostante ciò chiediamo e abbiamo avuto oggi la manifestazione per la Prefettura per sensibilizzare che si faccia un tavolo di concertazione laddove possiamo cercare di levare o quantomeno di levare questa emorragia sul lavoro nero, perché è ammissibile che nel 2022 ancora si muoia nei cantieri. In provincia di Messina, a Lipari, nelle Isole Eolie, un incidente stradale ha provocato la morte di Giovanni Profilo, 37 anni, operaio frigorista. Al rientro da una serata trascorsa con gli amici, lui per causa in corso di accertamento si è schiantato con la sua moto contro il guardrail in una galleria. L'impatto è stato così violento tanto che si è staccato il manubrio. I sanitari del 118, giunti subito sul posto, hanno constatato la morte. L'allarme è stato lanciato da alcuni amici di Giovanni Profilo che procedevano dietro di lui in automobile. Sabrina Lattuca, sindaco di Realmonte e candidata alle elezioni regionali, sposa il progetto politico del deputato Carmelo Pullara con Prima l'Italia. Vediamo. Il sindaco di Realmonte, Sabrina Lattuca, sarà candidata alle prossime elezioni regionali nella lista Prima l'Italia. Il primo cittadino spiega così la sua decisione di candidarsi alle regionali nella lista Prima l'Italia con una duplice motivazione. La prima è quella di avere trovato in Prima l'Italia quel contenitore moderato e pluralista che consente al suo movimento di esprimersi al meglio. La seconda è che solo un impegno diretto, mettendoci la faccia come da sua abitudine, darà le garanzie necessarie per poter in prima persona da vicino portare avanti la progettualità. Esprimo la mia soddisfazione e condivisione per l'accordo raggiunto con il sindaco di Realmonte, commenta l'onorevole Pullara. Sabrina Lattuca è una figura valida e capace di portare del progetto civico Insieme scaleremo il futuro all'interno di Prima l'Italia. Sono altresì ulteriormente soddisfatto, continua Pullara, perché siamo i primi in provincia ad avere quasi definitivamente delineato un forte e competitiva lista per le regionali, che vede di giorno in giorno arricchirsi di figure prestigiose e conoscitori del territorio.
L'appello lanciato da Sabrina Lattuca, non solo come sindaco ma anche come rappresentante del progetto civico Insieme scaleremo il futuro, non ci ha lasciati indifferenti e lo abbiamo pubblicamente raccolto da subito. Temi e principi dello stesso progetto civico sono stati approfonditi, sposati e condivisi da Prima l'Italia nelle interlocuzioni tra il sindaco di Realmonte Lattuca, il commissario regionale onorevole Minardo e il commissario provinciale di Agrigento onorevole Annalisa Tardino. Oggi quindi comunichiamo che è stato siglato un accordo per un percorso comune a partire dalle prossime elezioni regionali, esordiscono Minardo e Tardino. Sarà infatti la stessa Sabrina Lattuca, quale rappresentante del progetto civico Insieme scaleremo il futuro, a candidarsi per le elezioni regionali nelle liste di Prima l'Italia nel collegio della provincia di Agrigento grazie al menzionato accordo di programma. Siamo soddisfatti e orgogliosi che la nostra lista ad Agrigento possa schierare il primo cittadino di Realmonte, Lattuca. Ha prima importunato una ragazzina di 16 anni con pesanti frasi. Una volta rimproverato dallo zio della minore, ha tirato fuori un coltello e lo ha colpito con un fendente alla gamba. È successo a Porta di Ponte, all'ingresso di Via Atenea ad Agrigento. Protagonista dell'azione violenta un giovane immigrato che dopo il fatto si è allontanato scappando. La sua identità non è ancora nota agli agenti della sezione volanti della questura di Agrigento, che sono però ormai sulle sue tracce anche grazie a varie immagini delle telecamere che insistono sulla zona. Ad avere la peggio, ma per fortuna senza gravi conseguenze, è un 40enne agrigentino che è finito all'ospedale San Giovanni di Dio con un taglio sulla gamba medicato con alcuni punti di sutura. Si è conclusa la settimana della cultura a Cammarata, importante manifestazione voluta fortemente dal sindaco Giuseppe Mangiapane. Arturo Cantella. Si è conclusa positivamente la settimana della cultura a Cammarata, un evento che ha visto la partecipazione massiccia di tanta gente che ne ha apprezzato il cartellone culturale proposto dall'amministrazione comunale presieduta dal sindaco Mangiapane in collaborazione con la Proloco, presidente albanese, che hanno stilato e già si pensa alla prossima edizione. Siamo arrivati all'ultima serata. Invito gli assessori a salire sul palco. Assessore alla cultura, vice sindaco. Sarò molto sintetico per poi dare la parola all'assessore di piazza che ci tiene a fare dei ringraziamenti un pochettino più precisi a tutti gli artisti che si sono esibiti. Io voglio prima di tutto ringraziare tutta Cammarata e San Giovanni per la partecipazione, per l'onore che ci avete dato. Ringraziare tutti i dipendenti comunali perché hanno lavorato veramente con amore, sentendo propria questa manifestazione. Il comandante dei vigili urbani e tutto il corpo dei vigili per l'ordine pubblico. Un applauso poi va sicuramente ai galleristi, a tutti gli artisti che sono esibiti. Abbiamo coinvolto qualcosa come quasi 100 artisti in 10 giorni. Non era semplice, ma ci siamo riusciti. Il nostro obiettivo è quello di dar vita ad una manifestazione di cui tutti i cammaratesi e sangiovannesi devono essere fieri. Al di là delle manifestazioni religiose, una manifestazione della quale essere fieri di poter invitare i propri amici a venire a Cammarata, poter dire l'ultima decade di luglio a Cammarata c'è la settimana della cultura. Diciamo che è ancora più difficoltoso forse di una festa patronale, diciamo, di una festa locale organizzata dai vari comitati religiosi e via di seguito. Abbiamo dovuto presentare un sacco di richieste di permessi alla questura, carabinieri, ovunque, diciamo. È stata molto dura perché adesso le regole sono sempre più, diciamo, più restrittive da quando c'è la pandemia, da quando sono successi i fatti di Torino. E quindi ci vogliono un sacco di permessi, un sacco di cose, è molto difficile, dispendioso sia economicamente che di tempo
e delle responsabilità che ci vogliono un sacco di responsabilità, ognuno si assume delle responsabilità per il bene di Cammarata, per il bene per fare fluire della cultura di Cammarata. A quanto pare è recentissima questa manifestazione? Sì, dopo il primo anno è stato qualcosa di improvvisato perché venivamo da una pandemia, dall'incertezza della pandemia. Adesso abbiamo voluto metterci alla prova per la seconda edizione e a quanto pare ha avuto un grossissimo successo. Non solo delle persone mature, persone di una certa età, ma anche di giovani. I giovani si sono prodigati pure e hanno seguito la sezione della cultura, sono prodigati anche nell'aiutarci e la fruizione è stata abbastanza ampia come fascia di età e tutto. Gli eventi sono stati una miriade, non c'era più spazio neanche nel programma, diciamo, perché il tempo era quello che era, ma ce l'abbiamo fatto pure quest'anno. Noi ringraziamo il Presidente Lavoro Salvatorese e vi auguriamo. Un secolo d'arte. In Piazzale Caos ad Agrigento si festeggiano i 100 anni di Nino Bellomo con Michele Placido e Salvo La Rosa. Vediamo. Festeggiato ieri sera presso la casa natale di Luigi Pirandello il compleanno 100 anni dell'attore agrigentino Nino Bellomo. L'evento ha avuto una grande partecipazione di pubblico, ma in particolare di tanti amici che con lui hanno condiviso momenti artistici della sua vita professionale. La manifestazione è stata voluta dal figlio Francesco, produttore teatrale, è stata denominata Un secolo d'arte e ha visto la conduzione del bravo presentatore siciliano Salvo La Rosa, ospite d'eccezione l'amico attore Michele Placido e tra gli altri anche Gaetano Aronica. Bellomo iniziò la sua partecipazione alla vita teatrale sin dal lontano 1941, partecipando tra l'altro a diverse fiction di Montalbano. Una spiritualità che era già nelle mie note anticamente, ma mi trovo non solo in questa atmosfera così piena di sentimento, ma principalmente sentimento da parte di tutti questi amici che io abbraccio affettuosamente. Bravo, grazie. Sindaco, la città si stringe attorno a Nino Bellomo per festeggiare il suo secolo di vita. Sì, un secolo di vita, un secolo di arte. Oggi abbiamo organizzato questa grande festa, l'amministrazione comunale è presente e peraltro è sentita questa festa perché non stiamo festeggiando Nino Bellomo perché ha compiuto 100 anni, ma quello che Nino Bellomo in questi 100 anni è riuscito a fare per sé, per la sua famiglia, ma anche per noi agrigentini. Grazie a Nino e tantissimo auguri. Francesco, è stata una grande emozione, 100 anni di Nino, ma una festa per la città. Guarda, come ho anticipato prima, uno spettacolo non mi crea la stessa tensione e lo stesso coinvolgimento emotivo. Sono molto felice di aver restituito a mio padre questa sera quello che lui mi ha dato in tutto l'arco della nostra vita, quindi vederlo gioire, vederlo contento è sicuramente per me una grande soddisfazione e una grande nota di orgoglio e speriamo di farne 101, 102, di andare tanto avanti perché è una ricchezza non solo per la nostra famiglia ma sicuramente anche per la città. Il litigeggio un valore d'amaro, lastime, fame, siti, crepacori, ma che me ne importa se posso cantare? Canto e mia la terra e mio mare, canto e mi si arrebraio e mi si arricria tutto il corpo. E quindi faccia che sia la salute e piccoli di luce, come le foreste danno ossigeno alla terra, così tu donna dai respiro alla vita, come le centrali danno energia al lavoro, così tu donna per la macchina uomo, come una sorgente senza fine, sei fatica, sei arte, sei scienza, tu donna nuci lo spirito del mondo, tu donna sei dispensatrice e quindi... Riconoscimenti speciali Mimosa d'Oro 2022, ieri la cerimonia di consegna alla Valle dei Templi di Agrigento. C'è il servizio. Si è svolta ieri sera la 31esima edizione del premio Mimosa d'Oro organizzata dal centro Renato Guttuso presieduto da Lina Urso Gucciardino.
L'evento si è svolto presso il Tempio di Giunone in un affollato pubblico che ha seguito con tanto interesse l'assegnazione dei premi. Al termine l'esibizione del cantante ex-Pooh Facchinetti. Le mimose d'oro sono state assegnate a Donatella Bianchi, giornalista, conduttrice RAI del famoso programma Lino Blu e non solo, Veronica Bindi, astrofisica, mentre riconoscimenti speciali sono andati a Francesca Incandela, presidente associazione anti-racket di Mazzara del Vallo, Nadia Lauricella, nota influencer, Roberta Urso, manager in comunicazione della cantina Sette Soli di Menfi, Marcella Artardo, medico, direttore dell'ospedale di Luino, e a Loredana Spata, nota artista musicale vocal jazz. L'evento è stato presentato da Gabriello Modei e Giuseppe Moscato. Una mimosa d'oro che mi lascia ogni anno sempre più soddisfatta. Veramente sarà perché noi portiamo avanti il tema della donna in maniera completamente diversa, non inneggiamo alla donna, non parliamo della donna enfatizzandola, noi parliamo della donna come con i suoi pregi, i suoi difetti, con i successi e gli insuccessi, una donna vera, e quindi appunto per questo forse dura da 31 anni, perché gli argomenti sono quelli che la gente vuole sentire e noi dobbiamo ringraziare la Mimosa d'Oro, che è quella assieme al premio Buttitta che veramente ha dato tanta credibilità al centro Guttuso. Io ringrazio sempre tutti perché ci seguono e ciò ci fa capire che quello che facciamo in un certo qual modo incide nel cuore della gente, e quindi grazie veramente a tutti. Quest'anno il premio va a due donne, Donatella Bianchi, anche perché portiamo avanti il tema dell'ambiente, e a Veronica Bindi. Donatella Bianchi il tema dell'ambiente, una giornalista, una scrittrice, una donna veramente di valore, e Veronica Bindi un'astrofisica, una branca, una professione difficile e che sembra quasi assurda per una donna, ma la donna è capace anche questo, di arrivare pure ad andare sulla luna. Premio Mimosa d'Oro qui ad Agrigento, una bella gratificazione anche per il suo lavoro fatto? Certo, è un riconoscimento che per me vale moltissimo, intanto per questa location straordinaria, questo è davvero il luogo del mito, e poi perché è un premio alle donne, e quindi io lo dedico a tutte le donne siciliane in particolar modo, che hanno sempre dimostrato di avere grande coraggio e di essere sempre molto all'avanguardia, emancipate, coraggiose, hanno sempre sfidato la sorte, anche se vogliamo il destino che sembrava in qualche modo tracciato, invece loro no, hanno sempre dimostrato di essere davvero straordinarie, quindi lo dedico a tutte le donne siciliane. Un lavoro impegnativo verso la natura, verso il mare, quello che sostanzialmente l'ha caratterizzata nella sua carriera, non solo. Sì, certo, ma è un dovere, credo, di tutti noi, cercare di proteggere, di conoscere e di difendere il grande patrimonio che abbiamo. Il mare è il grande capitale del nostro paese perché è una penisola, e dunque da lì potrebbero arrivare davvero le fortune anche per il futuro, oltre che per il passato, e le grandi civiltà del passato ce lo insegnano, e questa Valle dei Templi lo conferma. Quindi deve tornare ad essere un crocevia di bellezza, di ricchezza, di fortuna questo Mediterraneo, e dobbiamo fare tutti la nostra parte perché sia così. Sono molto emozionata di questo premio e soprattutto onorata di riceverlo. Penso che sia arrivato il mio messaggio super positivo di non arrendersi mai, e sono felicissima di portarlo anche qui stasera. Un messaggio che lancia qui dalla Valle dei Templi ai tanti ragazzi che come te ogni giorno lottano quotidianamente contro le difficoltà anche del vivere quotidiano, che sono tante. Non bisogna mai arrendersi e soprattutto credete sempre nei vostri sogni. Questo premio, sono veramente orgogliosa di aver preso questo premio, e mi fa molto piacere di trovarmi in questa location fantastica come Agrigento e la Valle dei Templi. E lo dedico a tutte le donne che hanno un sogno nel cassetto e non si danno per vinte, riescono a realizzarlo. Grazie. Quindi che messaggio lanciare ai giovani, a chi magari vuole iniziare un'attività come la sua, molto difficile e impegnativa? Allora, bisogna crederci. Se io quando rincontrassi la bambina che ero
gli dicessi che ho lavorato negli Stati Uniti, che sono diventata un'astrofisica, che questa sera sono qui a prendere un premio, a ricevere un premio, lei non ci avrebbe creduto, lei avrebbe detto ma sei impazzita, io non riuscirei mai a fare tutte queste cose. Invece non perdendosi d'animo e credendo sempre in quello che si ama e dando il meglio di sé, i desideri a volte si realizzano. Sì, questo premio ha sicuramente un grande significato, ma non solo personale. Io, come ho detto sul palco, lo dedico a tutti gli operatori sanitari, a tutti quelli che hanno prestato opera dall'inizio della pandemia da Covid-19, presentandosi un virus di cui non conoscevamo nulla, non solo l'utente, non solo il paziente, ma anche i medici, gli infermieri, però ci siamo stretti tutti attorno e siamo riusciti a fare team e in questo team è rientrato anche il paziente. Come dicevo infatti sul palco, il tipo di rapporto che si è creato con i familiari da una parte e con il paziente affetto da Covid è stato fortissimo, perché si sono condivise delle emozioni intensissime, bisognava dare a volte delle comunicazioni di dover procedere con terapia intensiva o dover procedere con la CPAP. Solo la possibilità di parlare con questi pazienti ci dava l'opportunità di candidarli a queste terapie, e quindi è stato fondamentale questa alleanza con il paziente e anche con i familiari da casa. Allora non era possibile far visita ai pazienti affetti da Covid, oggi ci siamo attrezzati, oggi facciamo guardare i familiari e li facciamo entrare in tutela. Allora noi, quindi il vero tramite tra il paziente e i familiari eravamo noi che portavamo le notizie dall'uno all'altro, e vi assicuro anche i medici portavamo anche la biancheria da restituire ai familiari alla porta. È un premio che assume un valore molto importante, perché sappiamo che il mondo del vino da sempre è stato un mondo rivolto un po' al maschile. Soltanto negli ultimi anni la centralità del ruolo della donna in questo business è cresciuta, e quindi ancora più importante che sia riconosciuta la professionalità di una donna nel mondo del vino, che oggi è appannaggio di noi non solo manager o produttrici, ma fatto anche di tanti altri ruoli, tra cui appunto quello delle enologhe, delle agronome. Una volta impensabile che fossero anche donne, per non parlare delle sommelier, ma anche delle consulenti commerciali, delle sport manager. Ce ne sono tantissimi di ruoli, quindi grande orgoglio e veramente grande gioia questa sera essere qui. Questo premio o riconoscimento, qual si voglia dire, arriva dopo tanti anni di impegno. La legalità, andare contro la corruzione, contro i comportamenti mafiosi, non è una professione e nemmeno è solo volontariato, è impegno quotidiano nel sociale e soprattutto all'interno delle scuole e soprattutto fra le nuove generazioni. Voglio lasciare questo messaggio ai giovani di curare maggiormente la loro formazione, apprendendo qual è il vero concetto della legalità, che è anche libertà da ogni catena mafiosa. Molto importante per me, dopo tantissimi anni di carriera. Non sono più giovanissima naturalmente, ma sono veramente felice di questo premio. È importante portare avanti le donne sempre. Io l'ho fatto con me stessa, l'ho fatto con la scuola, con tutte le allieve, e sono felicissima quando le vedo così libere, ecco, esibirsi e creare e portare avanti la cultura della musica e dell'arte. È una bellissima esperienza, anche molto emozionante. Primo perché l'ho detto, per questa location splendida che personalmente mi provoca sempre veramente un sentimento di riconoscenza a questo territorio che non finisce di sorprendermi. Tanto è splendido. Poi questa sera un riconoscimento a donne forti, tenaci, capaci di aver raggiunto i loro obiettivi, i loro sogni, e quindi io credo che anche questo è il segno di una vivacità culturale di questa splendida provincia. Con la Mimosa d'Oro, la pregevole organizzazione di Nina Guicciardino non possiamo mancare. L'agricoltura è un lavoro continuo e quotidiano.
per il lavoro continuo e quotidiano, e quest'anno anche la soddisfazione che la responsabile dell'associazione Donne del Vino Siciliano, Roberta Wurst, sia premiata, testimonianza del grande lavoro che l'enologia femminile ha fatto per il rilancio dei vini dell'isola, passata nell'arco di 20 anni da terra di vini sfusi a brand di prestigio dell'enologia internazionale. Oggi questo premio per Roberta dall'Amico Sador è sicuramente una grande soddisfazione per tutta l'enologia e per chi come lei e tanti altri che ci hanno lavorato e che ogni giorno con passione e competenza danno grande lustro alla Sicilia. Primo classificato al Premio Nazionale di Poesia Alessio Di Giovanni di Raffadali per lo scrittore modicano Giuseppe Macauda, componente del caffè letterario Quasimodo. La manifestazione agrigentina è giunta alla sua 25esima edizione. Arturo Cantello. Nella giornata di sabato presso il piazzale Caos al Caffè Letterario si è svolto l'annuale appuntamento con il premio Alessio Di Giovanni organizzato dall'Accademia Teatrale di Sicilia in collaborazione con l'associazione culturale Capit rappresentata dal presidente Giuseppe Sicurello, che vede in Enzo Alessi l'asse portante del premio stesso giunto alla sua 25esima edizione. Tantissimi premiati nelle loro sezioni, tra quello speciale è andato a Piera Aiello, testimone di giustizia e parlamentare nazionale, a Gaetano Ronica, al giudice Graziella Luparello, a Silvio Schembri giornalista, Luigi Mula giornalista, Sergio Criminisi vignettista, Patrizia Carolorzo per il turismo esperienziale, Maria Concetta De Marco scrittrice, Michele Rondelli, Antonella Monreale, l'associazione Settimana Santa di Cianciana con il presidente D'Angelo. L'evento è stato condotto da Maria Giuseppina Terrasi e da Margherita Trupiano con la intervista ai premiati. È un premio che l'Accademia Teatrale di Sicilia, assieme al Comitato Provinciale della Capit, porta avanti da tanti anni, 25, e vede in questa sera tante personalità della cultura, del sociale, dell'antimafia, personaggi che meritano tutto il nostro rispetto nel nome di Alessio Di Giovanni. Sono onorata di ricevere questo premio, il mio contatto è con il signor Sicurelli, sono felicissima di tornare ad Agrigento e poi siamo vicino alla casa di Pirandello, quale maggior prestigio. Buonasera, sono molto onorata di ricevere questo premio Alessio Di Giovanni. Io spero di fare e faccio di tutto nel mio piccolo per poter fare veramente promozione turistica attraverso il cibo, perché io ho iniziato da qualche anno un'esperienza, l'esperienza dell'Home Restaurant Sapori di Girgenti, quindi io racconto la provincia di Agrigento attraverso il gusto, attraverso i sapori e le ricette antiche della nostra tradizione.
Un premio bellissimo, un premio che questo è il secondo veramente che ricevo, perché avevo già preso per nei Rintocchi di Follia, e già sapere che il secondo, cioè che mi riconoscono un secondo premio, per me è già una vittoria doppia e bellissima. Poi qua diciamo nella casa della persona a cui sono molto legata, nella casa di Luigi Pirandello, è veramente una sensazione bellissima, un'emozione grande. Sono felice per la mia compagnia, sono felice per i miei attori che mi seguono, e questo riconoscimento va a loro veramente, perché sì, io li scrivo le cose, però senza di loro io non potrei far nulla, e sono veramente grandi. Beh, ma essere premiato con il premio di Giovanni con il professore Alessi, direttore artistico, penso sia una tappa che inorgoglisce chiunque passi da qui. Ero bambino quando ricordavo questi premi, queste giornate, vedevo le persone premiate. Oggi trovarmi qui è solo un grandissimo orgoglio e sono felicissimo di essere tra le persone insignite di questo premio. Ringrazio la giuria, ringrazio il professore Alessi e tutte le persone che hanno organizzato questa magnifica manifestazione. Io ho sempre pensato, intanto sono onoratissimo di questo premio, sono pure emozionato, anche se ho la faccia tosta, però in questi momenti mi emoziono tantissimo. È un onore e penso che in ogni forma d'arte ci sia poesia e bellezza. Il dovere di ogni artista è quello di cercare sempre la bellezza, e un dovere soprattutto dare questa bellezza, regalarla a tutti. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco, vi aspetto. Il Covid in Sicilia allenta la presa, i casi sono in calo ormai da 15 giorni e secondo gli esperti la curva sarà piatta entro i primi giorni di agosto e ci rimarrà per tutto il mese, ma adesso a preoccupare sono i sintomi da long Covid, ovvero tutte le problematiche di salute legate al virus. Tra questi specifici della variante Omicron 5 c'è l'allucinazione olfattiva, sentire odori che non esistono, più o meno gradevoli. Vediamo. Ci troviamo in presenza di un virus che circola parecchio e che è un virus decisamente simile a quello di Wuhan del 2019, ma non assolutamente uguale. È diverso sia nella sua espressione antigenica, ma anche nelle sue caratteristiche cliniche. Cioè i sintomi che vedevamo l'anno scorso o 2 anni fa non sono gli stessi sintomi che vediamo adesso. Per esempio le alterazioni sensoriali, gusto e olfatto. Eravamo abituati alla mancanza assoluta del gusto e dell'olfatto. Ci troviamo di fronte invece a una sintomatologia un po' più curiosa, che sono le cosiddette allucinazioni olfattive, cioè la sensazione di sentire degli odori che però sono inesistenti, cioè che sono sentiti solo dal paziente che è affetto dal virus del SARS-CoV-2. Questa è una condizione che dimostra come il virus di professione muta, anche se bisogna tranquillizzare tutti e dire che i vaccini sono protettivi anche nei confronti del virus mutato. E il virus che noi aspettiamo, il vaccino che noi stiamo aspettando, cioè il vaccino che dovrebbe essere aggiornato per le varianti, è un vaccino che arriverà a ottobre, ma che non autorizza a non vaccinarsi con la 4ª dose, perché anche questo vaccino che noi abbiamo adesso ci protegge dalla malattia grave, che è fondamentale, quindi invito tutti a venirsi a fare le 4th dosi di vaccino in attesa che ci sia un vaccino aggiornato. Vacanze più brevi e low cost, la paura dei contagi, l'inflazione, il caro energia, la percezione di instabilità politica si fanno sentire sulle partenze estive, gli italiani costretti a ridurre i giorni fuori casa. Vediamo. Il nuovo picco dei contagi da Covid-19, l'inflazione, il caro energia e la percezione di stabilità politica del paese. Tutti punti che stanno compromettendo le partenze estive dei siciliani. Questo dice una indagine di Confcommercio con SVG. Sono 27 milioni gli italiani che andranno infatti in vacanza, come nel 2019, anche se l'aumento dei casi di coronavirus fa crollare le partenze di luglio a 12,3 milioni rispetto ai previsti 16,8 milioni. Rincari e crisi politiche incidono poi su agosto e settembre, si riducono di 3 milioni i viaggi di 7 giorni e aumentano quelli di durata media tra 6 giorni.
Per le vacanze di media durata il budget passa dai 541 euro previsti a giugno a circa 475, da 1.252 a 1.117 euro per i viaggi più lunghi. Nel complesso, secondo l'analisi fatta, il numero delle partenze nel trimestre preso in considerazione scende dai 52,3 milioni previsti un mese fa ai 48,6 stimati ad oggi. In sintesi, periodi più brevi di vacanza e spese minori. La percentuale di coloro che hanno già prenotato passa dal 31% di un mese fa al 41% di oggi, resta invece stabile al 15% la quota di chi non prenota, poiché per le vacanze utilizza soluzioni autonome come pernottamenti in casa, di proprietà o presso amici o parenti. Più di un terzo degli intervistati nell'indagine è ancora nella fase di consultazione di offerte disponibili. Per quanto riguarda le destinazioni che sono nazionali, nell'88% dei casi il mare è sempre in testa con il 44% delle preferenze. La percentuale sale al 51% se si considerano solo le vacanze principali di 7 o più giorni. Segue la montagna al 15%, dato in linea con lo storico di questa tipologia. Le vacanze nella città, specialmente quelle d'arte, e nei piccoli borghi raggiungono quota 21%. In Italia la Puglia resta la meta più ambita, al secondo posto Emilia-Romagna, seguita da Toscana, Sicilia, Liguria. La Sardegna scende in un mese dalla quarta alla settima posizione, pressoché immutata invece la classifica delle mete estere, con la Grecia in vetta, tallonata da Spagna, Francia e Croazia. Si annuncia un'estate da record per il nostro turismo. Secondo le stime del Centro Studi e Ricerche del Mezzogiorno, quest'anno le presenze in Sicilia potrebbero toccare i 14 milioni. Queste le parole del presidente della regione siciliana Nello Musumeci, che continua: tra i motivi di questa scelta la grande ricchezza della nostra isola tra storia, arte, cultura, mare e natura. Sono sicuro che sapremo accogliere nel migliore dei modi le tante persone che arriveranno. Il nostro obiettivo deve essere quello di migliorare ancora di più l'offerta dei servizi, perché il turismo può essere una grande leva per creare sviluppo e benessere. I numeri della stagione sono sicuramente in crescita, ce lo racconta l'Associazione Albergatori di Taormina, ma è un fatto diffuso, appunto, come anticipavi tu, su tutta la provincia, le isole, ma anche la zona, appunto, tirrenica. Il problema però rimane sempre quello dei lavoratori, nel senso che nel momento in cui i numeri ritornavano, si avvicinavano e ritornavano quelli precedenti alla pandemia, ci saremmo aspettati che si investisse sulle risorse umane, che si investisse sul tema della salute e sicurezza, che si investisse sui redditi delle lavoratrici e dei lavoratori, e invece ci troviamo con lavoratrici e lavoratori i cui il 60% di questi lavoratori, il 65% per la precisione, prende meno di 1.000 euro. Si è accesa la polemica sul reddito di cittadinanza, ma quando il 65% dell'occupazione nel comparto turistico prende meno di 1.000 euro, mi sembra chiaro che le condizioni di lavoro non siano rispettate. Per il 70% stiamo parlando di lavoro irregolare, e l'80% di questi lavoratori è sottoinquadrato. Quanti posti di lavoro sviluppa il turismo nella nostra provincia? Solo il comprensorio di Giardina, Taormina e Ledoianni sviluppa 16.000 posti di lavoro, quindi stiamo parlando di un comparto produttivo assolutamente importante, e soprattutto che copre un settore, insomma, del reddito del nostro territorio veramente grande. Il turismo va progettato, non ci possiamo improvvisare, non possiamo immaginare semplicemente di aprire gli hotel nel momento in cui il clima o appunto il turismo, quello più vacanziero, si avvicina per ragioni che non sono legate alla progettazione del turismo. Se noi vogliamo che il turismo diventi trainante, dobbiamo progettare la stagione in anticipo, dobbiamo organizzare iniziative, le istituzioni devono collaborare con la bilateralità, con le commissioni paritetiche, con le organizzazioni sindacali e quelle datoriali appunto degli albergatori, per permettere di organizzare dei calendari, delle stagioni, delle iniziative, degli eventi che ci permettano appunto di portare questa stagione da 3 mesi, 4 mesi, 5 mesi, 6 mesi a tutto l'anno. Come si inserisce Messina in questo contesto, la città capoluogo? Il turismo della città è soprattutto legato alla presenza delle navi da crociera.
Sì, sicuramente il centro cittadino è più legato ad altre forme di turismo e quindi vede una grande quantità di turisti che provengono dalle navi da crociera. Questo però naturalmente, se in qualche modo non supporta gli albergatori, supporta comunque il resto dell'indotto. I negozi del viale, ad esempio, e qua parliamo appunto del commercio, hanno una grande incidenza di questi turisti, di questa forma di turismo. A Palermo, fine riprese per Chanel, film con Lollo Franco e i minori del Malaspina. Vediamo. È importante per i ragazzi, è importante per la città e soprattutto sa perché? Perché questa è una città di grandi cambiamenti. Apparentemente non sembra, ma vive di grandi contrasti. E questo è uno di quei film che dà la possibilità di dare gioia alla gente. Sa perché? Perché è una favola moderna. Oserei dire, non l'ho scritta io, quindi lo posso dire, a me ricorda tantissimo le favole di Shakespeare. A me questa ricorda tantissimo La Tempesta, questo mondo immaginario di Ariel che va in giro per andare, e qui c'è una ragazzina con il nonno. La cosa che a me piace molto è che il nonno, non la nonna, perché è un rapporto che in effetti nella vita una bambina ha con il nonno. È il nonno il suo punto di riferimento, nemmeno il padre. E in questo film c'è tutta questa poesia. Il riscatto è possibile nella fiction come nella realtà? Assolutamente sì, io credo che sia possibile per tutte le persone che hanno la possibilità di esprimere la loro fantasia. Il riscatto può essere fatto, ma aiutato dalla generosità di tutti gli altri. Vuole aggiungere qualche cosa su questa esperienza, su quest'ultimo giorno di riprese? Allora, l'esperienza è buona, c'è una troupe eccellente, raramente capita nei film di trovare un'armonia. Io non sono uno molto allegro quando lavoro, lo sono forse nella vita, ma in questo set mi sono messo a dare il mio contributo perché questo riscatto possa avvenire e quindi parte dalla troupe. Com'è stato girare in questi luoghi difficili della città, non solo il centro storico ma anche il carcere, lo Zen? Ma è stato bella, è un'esperienza che almeno io poi personalmente da 20 anni che insegno a Carcere, Ucciardone e Pagliarelli, quindi la cosa mi viene di passaggio. Questi sono giovani ragazzi che spero di non incontrare a Ucciardone. Comunque l'esperienza è molto molto positiva. Il cinema può salvare? Sì, può aiutare perché il cinema ti può mettere nella realtà, non come i fatti che vediamo che la gente deve aiutare se qualcuno è in difficoltà, non voltarsi a andarsene come se fosse una fiction. E questo io devo dire molto onestamente, a comando è una persona molto generosa con la città, generosa con la troupe, è un bel progetto, sono contento di averlo fatto. Gualtiero Isacchi è il nuovo vescovo di Monreale. A ordinarlo in un duomo gremito di gente il cardinale Marcello Semeraro. Vediamo. Carissimi, ho il cuore pieno di commozione e stupore di fronte a Dio, che ha voluto chinarsi sulla mia persona per ricoprirmi della sua grazia con il dono dell'episcopato. Sono altresì commosso e sorpreso dalle tante attestazioni di stima e di affetto ricevute. Anche queste sono a lode e gloria di Dio Padre. Un grazie filiale a Sua Eminenza, il Cardinal Marcello Semeraro. Da lei, Eminenza, ho imparato ad amare e servire la Chiesa così come è, così come la vuole il Signore. La ringrazio per la cura paterna con la quale mi ha accompagnato in questi ultimi 18 anni. So che continuerà ad essermi vicino, soprattutto ora che con lei condivido la stessa paternità. Un grazie particolare ai miei familiari.
a mio fratello con la sua famiglia, ai miei nipoti, ai miei cugini venuti da Valmadrera. Un grazie speciale a mio zio, Monsignor Silvano Motta, che non ha potuto essere presente fisicamente, ma che da sempre ha accompagnato il mio cammino vocazionale ed è stato per me un esempio di vita donata al Signore in obbedienza alla sua Chiesa. E un grazie particolare ai miei genitori, che con tutti i loro acciacchi hanno dovuto nuovamente lasciarmi andare, come fecero già 40 anni fa, quando all'età di 12 anni mi lasciarono andare in seminario. Grazie perché ancora una volta mi siete accanto nonostante la fatica. Reverendissimo Padre, la Santa Chiesa di Monreale chiede che sia ordinato vescovo il presbitero Gualtiero Isacchi. Avete il mandato del Papa? Sì, lo abbiamo. Francesco Vescovo, servo dei servi di Dio, al diletto figlio Gualtiero Isacchi, fino ad ora vicario episcopale per la pastorale d'Economo del clero della diocesi suburbicaria di Albano, eletto arcivescovo di Monreale, salute ed apostolica benedizione. Per questo compito cerchiamo uomini idonei che assieme a noi, mossi dal soffio dello Spirito Santo, si dedichino con tutto il cuore alla predicazione e all'amministrazione dei sacramenti. Perciò pensiamo che tu, diletto figlio, che mostri di essere in possesso delle necessarie virtù umane e sacerdotali, potrai espletare bene un compito di tale importanza. Ora sul capo dell'eletto viene posto il Vangelo aperto, la sua vita sia mossa dallo Spirito e guidata dalla parola di Dio. Dio che ti ha fatto partecipe del sommo sacerdozio e fonda su di te la sua mistica unzione, con l'abbondanza della sua benedizione dia fecondità al tuo ministero. Ricevi l'anello, segno di fedeltà e nell'integrità della fede e nella purezza della vita custodisci la Santa Chiesa. Ricevi la mitria e risplenda in te il fulgore della santità, perché quando apparirai il principe dei pastori tu possa meritare la incorruttibile corona di gloria. Ricevi il pastorale segno del tuo ministero di pastore e abbi cura di tutto il gregge, nel quale lo Spirito Santo ti ha posto come vescovo a reggere la Chiesa di Dio. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto!